Aprilia Racing ha un grandissimo obiettivo, quello di essere competitiva e raggiungere risultati eccellenti in MotoGP. Il nuovo progetto è molto giovane e dobbiamo lavorare tantissimo. Mettersi in gioco e cercare di capire i tuoi limiti. Il feeling con la squadra è fondamentale, di fatto sono la tua famiglia che ti accompagnano in giro per il mondo. La MotoGP sicuramente è una sfida molto eccitante. Non si può lasciare nulla al caso, quindi bisogna andare a raschiare il più possibile le performance. Io ho molta fiducia in Aprilia e possiamo arrivare. Rappresenta una sfida per cercare di esprimere tutto il know-how che Aprilia Racing ha accumulato nell'arco di tutti questi anni. Con l'entrata in MotoGP le strategie rivestono un ruolo chiave. Ci siamo, con grande coraggio, forse con un pizzico di incoscienza, ma come abbiamo detto tante volte questo è il modo più rapido per arrivare al vertice.